Sotto l'albero ci son regali Silverio sorride tra i canali Gli amici di Youtube son qua Auguri di Natale in ogni città Le luci brillano in ogni dove La neve cade e non smette mai Caldo il cioccolato tra le mani Natale riunisce tutti quanti Un Natale felice insieme a voi Cantiamo auguri, facciamo un boy Con Silverio accanto ci sentiamo veri Felicità nel cuore, siamo sinceri Il profumo di biscotti nell'aria Trampogne suonano senza pausa Le risate riempiono la casa Con gli amici Natale mai passa Il freddo fuori si fa sentire Dentro il calore non fa sparire I brindisi ci fanno compagnia In questo giorno pieno d'allegria Le candele illuminano la via Cantiamo insieme questa sinfonia Natale con gli amici è tutto Silverio ride a un bel tumulto Il profumo di biscotti nell'aria Zampogne suonano senza pausa Le risate riempiono la casa Con gli amici Natale mai passa Il profumo di biscotti nell'aria Zampogne suonano senza pausa Le risate riempiono la casa Con gli amici Natale mai passa Il freddo fuori si fa sentire Dentro il calore non fa sparire I brindisi ci fanno compagnia In questo giorno pieno d'allegria Le candele illuminano la via Cantiamo insieme questa sinfonia Natale con gli amici è tutto Silverio ride a un bel tumulto Sous-talda con gli amici Natale Guаки Si ci sono come varie Tempo diasha Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì. Sì, sì. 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 . Sì. . . Sì. . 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 E. Amici di Youtube. Si conclude qui. Anche questo video con due episodi. Qui con Dragon Ball Rising Blast. I prossimi episodi saranno Vegeta. Proprio poi Vegeta Trunks. Insieme contro Cell. E così via. E così via. Questa lunghissima saga degli androidi. qui. Ok amici. Vi saluto qui. Vi do appuntamento ai prossimi video. Sempre sul mio canale Youtube. Silvio Tintisona. Un ingraziamento a tutti. Ciao.